questa è Vicenza Stadio Romeo Menti, questa è Vicenza Juve Next Gen Entrambe hanno la possibilità di conquistare per la seconda volta nella loro storia questo importante traguardo La Coppa Italia di Serie C giunta alla cinquantesima edizione Si riparte dal 2-1 e c'è una storia bellissima Si parte Allora Juve con Sule Buona il tocco dentro per Sekulov Gol destro Per l'1-0 Juve La morte palla sul bacino Riapre verso Baglietti Palla avanti nel mezzo per il tocco di Ferrari Che fa 1-1 Mezzo colpa di testa e arriva in come 2-1 Il colpa di testa vincente è arrivato e ha colpito Poli E' arrivato il piazzato di Cappellotti Ferrari, Ferrari, Ferrari Ferrari, ci pensa 9 2-2 vane Ancora Lee Junior Si accentra, va giù Tutto regolare per il direttore di gara Proteste bianconere, si alza tutta la panchina Anche Lee Junior non sembra affatto convinto Va a rivedere Calcio di rigore Martegli Junior E sbaglia Il grido dei tifosi del Vicenza Che sta per esplodere di gioia Finisce col Vicenza Che vince la Coppa Italia di Serie C Vince il Vicenza Che vince i complimenti All cases Grazie.